Care concittadine, cari concittadini, buongiorno a tutti. Anche oggi siamo qui dopo Pasqua per il consueto aggiornamento sull'emergenza coronavirus. Ci siamo sentiti il giorno di Pasqua, anche per gli auguri, e da Pasqua a oggi abbiamo avuto la notifica di 2 casi in più di concittadini positivi a questo maledetto killer. E siamo arrivati quindi a 45 casi positivi nel nostro comune. Uno si tratta di un concittadino operatore sanitario in RSA che si trova in isolamento domiciliare a casa e che proprio ieri ho contattato telefonicamente e sta avendo un decorso nella norma. L'altro è un concittadino che si trova ospite presso una struttura non di San Benedetto Po. Nota positiva è che abbiamo il 4° concittadino guarito a San Benedetto proprio ha subito 2 tamponi negativi e ieri mi ha telefonato annunciando la sua guarigione, quindi siamo a 4 guariti nel nostro comune. Per quanto riguarda le mascherine, domani mattina la nostra associazione Borgo Verde Noi Ci Crediamo inizierà la distribuzione nelle frazioni di Gorgo, Bardelle e Breve. Poi continuano le azioni di solidarietà da parte di molti concittadini e associazioni e anche oggi i genitori dei ragazzi della scuola d'infanzia Giuseppe Garibaldi, della nostra scuola d'infanzia, hanno donato una somma di denaro che era stata raccolta per le gite scolastiche. Naturalmente la scuola è chiusa e di gite non se ne fanno quest'anno e quindi hanno voluto destinare questa somma per l'acquisto di 30 tute idrorepellenti per la nostra casa di riposo. Grazie ancora a tutti i genitori della scuola d'infanzia Giuseppe Garibaldi. Poi continuano le erogazioni di buoni pasto, di buoni spesa a chi ne ha diritto e siamo arrivati ormai all'erogazione a più di 100 famiglie per un valore di 25.000 euro. Volevo anche rendervi edotti tutti che a poco più di un mese dall'attivazione del centro operativo comunale prosegue il lavoro dei nostri volontari di protezione civile impegnati a supporto del nostro comune e anche del comune di Moglia, perché è la protezione civile intercomunale Moglia-San Benedetto, e continuano anche le operazioni di informazione e assistenza alla popolazione. A partire proprio dal 12 marzo hanno svolto tante attività di informazione alla popolazione, distribuzione di locandine con l'elenco dei servizi messi a disposizione dei commercianti locali e dall'azienda Consortile Socialis, alla diffusione a mezzo di sistemi di amplificazione audio dei messaggi alla popolazione. Li avete sentiti, per Pasqua sono passati con l'inno d'Italia, per far sentire una presenza forte anche delle istituzioni in una Pasqua così difficile. Poi hanno esercitato sorveglianza in luoghi aperti a scopo informativo, in presenza di assembramenti o mancato rispetto delle disposizioni, a supporto della polizia locale presso i negozi di generi alimentari, nelle attività di sorveglianza e nel rispetto delle distanze di sicurezza all'interno dei luoghi commerciali. Hanno fatto operazioni di vigilanza e di sorveglianza presso gli uffici postali e assistenza anche alla popolazione.
di supporto ai soggetti più fragili, ai nuclei familiari monocomponenti over 65, tramite verifiche porta a porta di un'eventuale attivazione di reti di supporto familiari, verifica dei recapiti telefonici, insomma una serie di azioni, di continue azioni che meritano il nostro plauso come comunità. Proprio perché anche azioni di supporto a soggetti fragili, non positivi a Covid e non isolati, ma impossibilitati per motivi di salute a spostarsi autonomamente, ad esempio con la consegna dei medicinali ritirati presso ospedali o farmacie, servizio di accompagnamento presso ospedali per visite o ricoveri programmati, ritiro della lista della spesa e consegna di generi alimentari, consegna di medicinali e dispositivi medici a cittadini in quarantena presso la propria abitazione, ma non positivi a Covid-19, oppure positivi a Covid-19 e isolati presso il proprio domicilio. Consegna e ritiro addirittura di effetti personali e dispositivi medici a pazienti ricoverati presso gli ospedali. Consegna e ritiro di dispositivi di protezione individuale. Consegna di materiale a supporto dell'attività didattica a distanza. E soprattutto un forte supporto al centro operativo comunale. Grazie ragazzi, perché siete veramente degli angeli che si stanno superando in questa emergenza, e possiamo tutti, non solo io come sindaco e come centro operativo comunale, ma tutti i cittadini possiamo contare sul vostro apporto costruttivo. Grazie ancora. Bene, cari concittadini, ci aggiorniamo nei prossimi giorni. Io vi faccio un caro saluto, un abbraccio forte a tutti, teniamo duro che ce la faremo. Ciao a tutti.